Un uomo alza lo sguardo al cielo ed esclama Che gioia guardar sole, luna e stelle Si interroga, si chiede, ammirato non reclama Con riverenza si sente accapponar la pelle Scrive e riferisce ciò che vede Questo è un poeta? Un uomo esplora il sentiero di una gran montagna In cima si sofferma I suoi occhi scendono a valle Un rivolo scende giù veloce e non si stagna Boschi fitti, prati fioriti, di colorate farfalle Traduce in parole ciò che vede Questo è un poeta? E se quest'uomo riempie la mano a chi gliela protende Ascolta il lamento di chi si inghiozza Il braccio al collo cinge Calma il pianto di un bambino Amore e sicurezza li infonde E sinceramente di tutto questo si emoziona e piange Beh, allora sì Questo è un poeta Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.